La polizia della sezione volanti nel corso dei servizi di controllo del territorio eseguito in città ha accertato 55 violazioni durante la prevenzione e l'accertamento delle violazioni in materia di circolazione stradale. In particolare nelle ultime due settimane 18 persone sono state sanzionate per mancata revisione del mezzo, 6 per mancata copertura assicurativa del veicolo, 9 per guida senza patente, 5 per omesso uso della cintura di sicurezza, 3 per mancato utilizzo del casco protettivo, 3 per velocità non commisurata, 2 per uso del telefono durante la guida e 9 per altre sanzioni. Sono questi i numeri diramati dalla nota ufficiale della questura di Caltanissetta sui controlli effettuati dalla polizia di stato, finalizzati a prevenire gli incidenti stradali e ad assicurare una corretta viabilità garanzia di tutti i cittadini del capoluogo nisseno.